Ciao, sono Andrea Adeguato, volevo fare l'unboxing dei video dei Pokémon perché l'ho comprato questo e mi è andato pure il pupazzetto perché sono andato a fare 4 ore di coda perché sono scemo. Allora, adesso faccio bellissimo. Ma che bellino, ma guarda, bello, va. Ora, poi, già scartocciato, questo è il gioco. Bene, no? Bello. Ma che bellino. Poi ci sono tutte le robe, come giocare per chi è un incapace e niente, fine video, dai, ciao, bello.